Castruirò una barca, la farò scivolare nell'acqua, lascerò questa estranea terra. Mi chiamo Florentina, ho 26 anni, compiuti da poco. Io vivo a Torino da quando avevo due anni, però di origine sono nata in Peru a Lima. Sono stata adottata quando avevo due anni e ho sempre vissuto a Torino, dove studio al momento. Non mi sono mai mossa da Torino, ahimè, perché comunque la mia scuola non mi ha mai permesso di spostarmi particolarmente, quindi adesso diciamo che conto di finire l'università e poi magari iniziare a spostarmi dalla mia città. Sì, c'è un quarto, ahimè, sì, sì, li facciamo tutti i quarti. Sì, c'è un quarto, ahimè, sì, sì, li facciamo tutti i quarti. Se troviamo qualcosa che ci fa pensare all'altrove, inteso in qualsiasi senso, la segnaliamo con questo oblo, con questa forma, con questo livello. Sì, scegliere i vostri quarti. Ok. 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 Mi chiamo Emma, non parlo molto bene italiano, yet, sono portoghese, and I'm here for about a month, and I'm really enjoying to be here. I finished my master in December and then I came here to make the Erasmus Plus program, and I'm really enjoying. I'm Deca, I'm Somalia, I'm 59 years old, now I'm in Beri, now I'm in Mugodiscio. La vita è scola, piano piano, adesso è meglio. Io rimanco a Beri, ma quando Dio dice voglio ritorno un giorno al mio paese, perché Satana non fede mia mamma, voglio fissare mia mamma, Mishallah, se Dio dice. Sotto metti una piccola, sopra metti una là. Mi chiamo Hashim, vengo dall'Afghanistan e ho 28 anni e sono da 9 mesi in Italia. Mi manco il mio paese, la mia gente, le persone, i miei amici, la mia provincia, perché io abitavo da 25 anni là. Io ho lasciato il mio paese perché io non ho avuto un altro scelto. mi chiamo Ibrahim, allora ho 20 anni, sono a Bari, ho quasi 4 anni, studio, lavori e poi anche sto frequentando l'università ora di uno corso. Mi chiamo Aziz, abito, io vengo qui dal Marocco, a Casablanca, c'erano 3 figli maschi, uno aveva 20 anni, l'altro 16 anni, l'altro 10 anni. Sono stato tutti piccolini da 10 anni fa, sono venuto qua per cercare un futuro, però non ho trovato nulla, la verità non ho trovato nulla, soltanto il buio. l'unico. L'unico. Stai capito, no, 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 lascia qui Buongiorno, mi hai? Sono da Romania. Noi abbiamo sempre cercato di alzare la nostra bandiera in tutto il mondo, ma non lo so. Qualche popolo ne vede male, altri ne vede bene, noi siamo cattivi. Quando dici parola rom, uno ne guarda male, l'altro ne guarda bene perché conosce la nostra tradizione, il nostro lavoro che stava prima anche oggi. Così mi hai, devi andare sempre avanti. Grazie. Costruirò una barca, la farò scivolare nell'acqua. Di là dal mare c'è una città, dove il sole è grande come gli occhi delle insoni, dove i poeti sono eredi dell'acqua, della saggezza e della luce. Di là dal mare c'è una città, dobbiamo costruire una barca. Grazie.